Visto? Anch'io mantengo le promesse. Prendilo. Sveglia, sveglia, duck. Guarda un po' che ti ho preparato. Te la finco al culo se mi svegli quel martello. Non dire cazzate. Non c'è nella condizione adatta. Sei un vigliaco, cazzo. Esatto, vigliacchi. Ma è proprio per questo, duck, che ti sei chiamato quella puttanella. Che peccato. Saremmo dovuti arrivare prima. Ci saremmo divertiti tutti insieme. Vaffan, no. Risposta sbagliata, duck. A te il piacere, Mirko. Grazie, Yuri. Ah, fa male, duck, eh. Senti questa, invece. Che che piange adesso, pezzo di merda? Io te, eh, duck. Passerai con noi una dolcissima notte, duck. Ma che scortesi che siamo. Non ci siamo neanche presentati. Lui è Mirko. E io faccia di merda. Sono Yuri. E ti farò molto, molto male. Quando avremo finito con te. Sarai ridotto... Pezzo di una bistecca. Una bistecca. Oh, sì, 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 sì. Cominceremo prima dai piedi. Uno alla volta. E poi passeremo le gambe. Ne pensi? Di ciao al piedino, duck. Di ciao al piedino, duck. Di ciao al piedino, duck. No! Ha, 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 ha. Ciao, ciao, duck. Ragazzi. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.